Voglio aiutarti ma sta bene, a prendere la vita meglio. La vita è ora, alle 11.45, una terrazza sul mare, una bottiglia di vino, finché dura. Non ti sei mai sposato? Niente, solo gnocche intercambiabili. Mi amore troppe volte di ogni gnocche intercambiabile, altrimenti non sarei sposato. Forse, chissà, potrebbe esserci una figliola. Mi sento molto nonno. Noi sono qui, Andrea. Noi sono qui, Andrea. Bella! Sì. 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 Non è la sua propria. La mia è la mia. È la mia. È il mio mio amore ora. Quanto? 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 Noi sono nonostante che vanno, potessi guardarmi il suo figlio. Quanto è un attaglio. Quanto è un attaglio? No, in realtà non sono lo tanto. Quanto è un attaglio. No, non c'è. La mia staglia è stata. Quanto è un attaglio? Ma che hai fatto? Mi sorry, la mia staglia è stata? No, le c'è stata una scolta. Non mi racconto, non mi fatta? Poi muori e ti accorgi che gli altri vanno avanti anche senza di te. Si finisce per diventare così. Ma cazzo di nuovo? È tardi? No. In certi casi si può anche barare. Stava scrivendo. Di notte mi vengono delle idee, al mattino dopo... Sono sempre una delusione. Come si. Deve alzarsi. È tardi. È tardi. Perché ti faccio questo? Perché sei molto valore per me, Andrea. Sì. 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 Andrea, ti faccio! Sì, non faccio questo. Mi prende, mi prende, mi prende, mi prende. Mi prende, mi prende. Anja! Anja! No, no. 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 I... I promise. And I swear to you that I'm gonna bring your daughter on my promise. Anja. Adela. Grazie a tutti.